6 Squish Ah ah Squish Squish 6 E ora, le 6 allegre assassine del carcere della Contea Cook nella loro interpretazione del Tango del Sole a Scacchi 5 6 Squish Ah ah Scissero 6 5 6 Squish Ah ah Scissero 1 6 Squish Ah ah Scissero 1 6 Squish Ah ah Scissero 6 He had it coming He had it coming He only had it sound to me He filled up in the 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 A better new world I understand 6 Ah ah 6 Squish 7 7 7 8 8 10 10 10 11 11 12 12 12 12 13 13 13 13 13 15 15 16 15 16 16 21 22 23 22 Ho conosciuto Ezequiel di Salt Lake City circa due anni fa Mi ha detto di essere scappo e abbiamo subito preso il cuore Così ci siamo messi a vivere insieme Lui andava al lavoro, tornava a casa, io gli preparavo l'aperitivo, la cena E poi l'ho scoperto, scappo a parete, scappo a cazzo Non solo era scusato, no, aveva sei ore Era uno di quei mormoni, capito? Così quella sera, tornato dal lavoro, gli ho preparato l'aperitivo come al sol Sapete, certi uomini proprio non lo reggono l'arsenica Restavo in piedi in cucina a tagliare il pollo per cento E mi facevo gli affari miei e mio marito Wilbur entra come una furia Pazzo di gelosia, ti sei ripassata all'attaio, mi piace Era impazzito e continuò a burlare Ti sei ripassata all'attaio E poi si è tuffato sul mio coltello Si è tuffato sul mio coltello ben dieci volte If you don't think that, if you don't see that I'll mention you all the time we'll say Mi chiede, cari, muo smogliate le scioglie Molperi, e mi è piaciuto molperi Ti nemmeno, in alto, glombo io Nato, don, ma tu muoia, con sacco chi pensate Probabilità Si n'aveva il beccorato, di n'aveva il premero Si ma sei stata tu Ah ah, no, colpevole Io e mia sorella Veronica facevamo un numero di varietà insieme E mio marito Charlie viaggiava con noi Nell'ultima parte del nostro numero facevamo 20 esercizi acrobatici Uno, due, tre, quattro, cinque, staccata Apri la rispiegata, il salto, la paletta, il flac E non gli ero lato Allora una sera, prima dello spettacolo Eravamolo con Cicero, non solo noi tre, a spevazzare E farci qualche risata E restiamo senza ghiaccia Così io vado a prendere un po' Ritorno in camera Apro la porta E ti trovo Veronica e Charlie Che fanno il numero 17 L'acqua e la dali spiegate Ma si vede che vado talmente in stato di shock Che non capisco più niente È stato soltanto dopo Mentre mi lavavo via il sangue dalle mani Che ho capito che erano morti Che ho capito che erano Che fanno lo suci Che sono più niente Che vero che erano母 Io amavo Lipschitz più di quanto fosse possibile. Era un artista vero, quel ragazzo sensibile, un vittore, ma era sempre alla ricerca di se stesso e usciva a tutte le sere per provare se stesso e lungo la strada trovava Ruth, Gladys, Rosemary e Irving. Credo si possa dire che abbiamo rotto per divergenze artistiche. Lui vedeva se stesso come vivo, io lo vedevo morto. lizzie a tutti. If you're a king guy, if you have seen us, I'll bet you're on and on the same. Scappolo un cazzo, ben dieci, mi schierificai, l'apila da spiegare, c'è divergenze classiche, sex, squish, ah ah, scissero, lip shades. Grazie.